oh ma che tesoro oh sei solo un cucciolo di gorilla salute coraggio vieni ti voglio riportare a casa tua quella palletta pelosa non conosce l'educazione ma è così adorabile però allora è qui che ti nascondi ti ho catturato ho visto il gorilla non è un tesoro come un tesoro quello alle zanne su dai non esagerare continuiamo le ricerche si sarà nascosto dentro io controllo davanti tu guarda sul retro se devo catturare quell'animale sarà meglio che mi prepari per bene sono certa che ora la smetterà di scimmiottare la bestia non c'è più sarà entrata in casa su coraggio gorilla fatti trovare vedo le due piccole orme quindi sei qui dentro oh caro sei delizioso come una torta di banana no aspetta ascolta tu resta dalla tua parte del tavolo e io resto dalla mia i miei sinceri condimenti al cuoco ti ho preso non sperire ma ferini perché mai ti sei vestita così? per affrontare il gorilla d'accordo il gorilla è in camera da letto andiamo questo sì che è parlare tagliamo la corda no sciocchina non possiamo andarcene su forza c'è nessuno dove ti sei nascosto? non aprire è spaventoso è solo un cucciolatto? ma sì che cosa ti aspettavi? no un momento allora i gorilla sono due oh un cucciolo e la sua mammina vi saluto aiutami che vado a consegnare il mio pane alla banana oh no oh cielo è un bel pasticcio Topolino e gli amici del rally a Disney Junior